ringrazio fortemente il presidente della Proco di Giare, il dottor Savo Zappalà, che mi sta onorando con questo grandissimo invito. Io ho dedicato una poesia dedicata all'Aquilone, il rapporto che l'Aquilone ha con l'uomo, il rapporto che l'uomo ha con la realtà, che è un evento artistico sicuramente d'altissimo livello. Ed è stata bella la delicatezza del dottor Savo Zappalà a organizzare questa serata, perché l'Aquilone è arte, l'Aquilone fa parte della vita, l'Aquilone è anche poesia. Il tuo canto nasce dal sole, il vento scende ed io con raffinata dolcezza mi fermo a guardare il mare. Ballare con il vento si può quando il mare con le sue onde canta. La sera la luce si nasconde dentro il buio, in quell'istante sento le tue note che mi trasportano dove i sogni diventano realtà, in fondo all'alba. Cammino sull'erba bagnata per sentire il profumo della pioggia. Il tuo canto nasce dal sole. Grazie. Bravissimo Vito Cutuli, grazie della tua presenza. Continuiamo con questa giornata, avrete anche altro tempo per poter dedicare un momento all'Aquilone. Vedete la bellissima Etna sulla nostra